Radio Macedo Trip, POV on the track. Oggi andiamo a Lodi, una delle piste più classiche della Lombardia. L'orario di apertura di Lodi è aperta adesso nella stagione estiva ancora, il giovedì è apertura serale dalle 19 alle 23 e il sabato e la domenica dalle 9 alle 18. Comunque, come tutte le piste, ogni volta che andate chiamate un attimo, dite oh siete aperti, visto che è una delle piste che cambia molto spesso negli ultimi anni la conformazione dei salti, la conformazione della pista. A sinistra potete trovare il Bennett, McDonald's, più avanti abbiamo da mangiare anche il Giro Pizza e anche un cinese sushi a 5 euro you can eat che vi sconsigliamo altamente. Qua giriamo a destra, tenuta Bottero, e l'ingresso è qua. Ciao! Sono 25 perché ho aumentato. Abbiamo aumentato. Qua chiudiamo, questa magari mettiamola all'ombra. Abbiamo anche un cronometro oggi, pensa te che professionismo. Allora, questo qua è il paddock di Lodi. Ingresso in pista, rettilineo, saltino in curva, dossetto, doppio con atterraggio un po' una merda, sinistra, saltino, ancora a sinistra, qua frenate se no morite, destra, apri tutto, a sinistra, esterno, per il salto dopo che è più grosso, curva a sinistra, vediamo se riusciamo a stare interni, no? Giù nel buco, curva a destra, poi si ritorna su, salto sul piatto, sinistra destra, sinistra destra, doppiettino carino, qua andate esterni se non riuscite a fare quello dopo, rettilineo, curva a destra e salto un po' in curva, ancora curva a destra, panettoncino un po' scavato, andate esterni se non riuscite a fare quello dopo, panettoncino e poi salto dell'arrivo, e poi si ricomincia. L'uscita è qua da dove siete entrati. Pista semplice, dai, Lodi alla fine, piena di salti ma niente di che. Io vi ricordo di seguire Radio Macedo su YouTube, Radio Macedo Trip, mettere like al video se vi è piaciuto. No, sto parlando con la telecamera da solo. Attivare la campanella su YouTube, sulla pagina di Radio Macedo Trip, per essere aggiornati su tutti i video che escono ogni settimana. E niente ragazzi, ci vediamo alla prossima pista.